Sì, assolutamente, era questo l'obiettivo, soprattutto per i nostri bambini che hanno pagato un conto carissimo di questi 2 anni, e quindi siamo contenti che la piazza sia tornata a riempirsi di colori, di bambini, di famiglie, di sorrisi, di gioia, nonostante quello che sta succedendo in giro per il mondo. Ci tengo a sottolineare che non vuole essere una mancanza di rispetto, ma vuole essere comunque una forma di vicinanza nei confronti di quelle popolazioni che oggi non stanno festeggiando, ma i nostri bambini, attraverso la loro energia positiva, fanno sentire la vicinanza di tutta la nostra comunità trevigiana. Quindi viva il Carnevale, viva i nostri bambini e viva anche quelle popolazioni che, ahimè, purtroppo in questo momento stanno soffrendo. Però da questa piazza parte un abbraccio virtuale nei loro confronti. È una giornata molto importante, siamo riusciti, grazie al grande contributo dell'amministrazione comunale che ha fortemente voluto questo grande evento di 5 giorni. Siamo al 5° atto, dopo 2 sabati e domeniche, siamo al 5° atto di un grande carnevale. Sabato e domenica scorsa la polizia ha più o meno calcolato 100.000 presenze qui in centro, oggi più o meno saremo sulle 50.000, una grande festa, sperando l'anno prossimo di vedere in strada ancora i grandi carri allegorici. Allora, oggi abbiamo sparsi per il centro storico più o meno 10 carri allegorici, ahimè in forma statica, dunque carri allegorici che davanti mettono la musica, i loro figuranti che ballano, poi più o meno in altre 5 piazze maghi, trampolieri, giocolieri, tutto quello che serve per dare qualche ora di sorriso ai nostri bimbi.